Vai, vai, il momento è... Vai, Lutti! Lutti va dalla sua strada. Non mi ha arrestato così. Lutti! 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 Sorry! Lutti! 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 Se fa così! Ecco, arriva il cappello. Si vede un cappello giunto. Sono pronta con la... Se siamo tutti i miei! Fate tutti i cheese! Uuuu! Buongiorno! Buongiorno! Ci schifo! Ho spinto il banner! Alto! Alto il banner! Vai, vai, vai! Mi stancano pure loro! Mi stancano pure loro! Tranquilla! La condizione è precaria, questo tipo... Putta sul gradino! Ma perche' non ci caga nessuno! I stancano! I stancano! Non ci caga perchè ce l'ho fatto qui! Ma perche' non ci caga nessuno? Eh no! Ma adesso mamma mia... Ma non ci caga nessuno? Madonna dai! Ma tu non ci vedi a vederlo! Cioè non è così facile! a ore 11 vai con la red dai il momento roger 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 ragazzi e poi se ne va